Música Ben tornati nella nuova puntata di Grande Cat SP con il Grande Cat SP e Jojo Che facciamo così schifo a Dreamcurs Che è... Chris! Oh io a cavallo! Vengati! Dai vai! No tocca a me è vero Devo ancora recuperare le energie io È vero scusa tocca a me Eh grazie Aspettio! Guarda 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 il tiro da maestro Ti lascia insegnare Guarda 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 Spero che ti troghi Oh my god Oh sì Ce l'ho fatta Tocca a te Fuori dalle balle ragazzi Ci penso io Quello lì ti dà poteri a caso eh Quello col punto interrogativo Sei convincente Chi la seppia? La seppia che balla Vai bombarolo Ehi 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 Soffro Sì Sì Nooo Salta! Perché lo voglio anche io salto Eh? Ma il salto è il mio No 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 Quanto è bello quando fa così Ma io voglio saltare A me piaceva saltare Ciao ragazzi sono di nuovo qui Oggi in questa puntata vi mostrerò come il gas si approccia e cerca di arrivare Si approccia? Si si Come si approccia? Mi sdraio e cerco di passare su sto cazzo di cosa Su questa rampa Vai Pensare Si ce l'hai fatta Kree Tu hai ancora il potere io l'ho perso Eh vabbè ma sei un paraculo cos'è questo cosa Eh si il paracadute va bene Ma che va bene? Io invece ho bisogno di un potere quindi colpisco questo qua sperando che mi colpisca Mi colpisca a sua volta Vai adesso presto prima che si Adesso esplode Perfetto No uomo eletti Yeee Oh no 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 E vai No Non sono stato colpito una volta Perfetto Adesso quello lì E poi cos'è che diventa una buca? Qual è il nemico che diventa una buca? Mi divento una buca Tu diventi una buca? Si Salve Tua madre diventa una buca E di quelle che soffrono Mamma mia Ah eccola No uomo buca Vieni qui Non l'avevo visto Che cosa fai? Sto cercando di arrivare alla buca Ma smetti All'attacco Allora La buca è di lì Quindi io devo andare io Perché non do Eh? Niente Stavo dicendo perché non torno Perché il mio è troppo iperattivo Ho bevuto troppa caffeina E ora ti dimostro quanto è iperattivo Eccolo qua Vedi com'è iperattivo Così è iperattivo che ha preso Un fulmine in testa Ragazzi ho intenzione di arrivarci Dai provaci Ci provo Dai Ti sfido a farlo C'è una piramide Facendo un sonnellino Sì delicato Un sonnellino Troppo delicato Ma cazzo Pulsati con gli occhi E adesso io cosa faccio? Faccio così Punto diretto Oh non ho iperattivo Vai Non esiste Non esiste Non esiste Oh mio dio Ce l'ho fatta Ragazzi Tocca me Ora che se fai questa buca Ritorniamo in pareggio Dai zio caro Siamo tornati in pareggio Adesso tu arrivi a Tu arrivi a 9 Io arrivo a 9 Solo che io Ho piovito di te Il sole freddo Va bene Scusate Non dovevano salire Ah no 4-5-5-4 No infatti 4-5-5-4 Tutto ca te Sono qui in vestibili Un ciccione Un ciccione che assorbe tutto E mangia tutto quello che vuole Andrò a random Come mi è stato insegnato in famiglia Di vivere la vita In modo casuale Sì Pussa Mamma mia Sei stato sparato con Dove sto andando Sei stato sparato Dove sono Dove sono Dove sono Vaffanculo Oh sì È perfetto per i nostri I nostri fan Io invece che so giocare Faccio un tiro un po' più comodo Vaffanculo Quella tua comoda Vai Come ho fatto a volare via Io l'ho capito Eh? Non ho capito Tutto Tutto Io torno indietro Non ti manda più qualcosa Sei volato via perché hai continuato a saltare Ecco adesso dormendo Qui su quel cerchio Suona le calamelle I dolci I dolci Ma vaffanculo vai Torta Sì Amite la torta Sono così tentato di venirti a colpire con l'elettricità Però vabbè Prendiamo questo qua e prendiamo un altro potere E con la mia fortuna Scarabeo Sei un disco volante Ammira Ma che figata Ammira la mia fortuna nell'avere i poteri che voglio Che gioco di merda E vai Ma che gioco di merda Guarda che mi sono ricoperto Muori dai coglioni Però se No è vero Si può usare una sola volta però l'ufo Non me ne frega Hai già stravinto Muori dalle balle Puoi sempre rubarmeli idiota Ma no ma perché sbagliarsi Non miri abbastanza nella terza dimensione Cri Ah io sono mio Cosa vuoi nella terza dimensione Dammi il tuo potere Cri No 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 Dammi il tuo potere Devi imbalzare di più No va bene così Sei stanco Dovresti riposarti Mi sono appena alzato Nella tua tomba Riposati Ehi Non so di riposare Piro lungo Ecco se mi approccio Non lo so Ti approcci Mi approcci Mi approcci E hai il potere della pietra Ora puoi fermarti quando vuoi E io non voglio rifermarti Come vuoi Finisci in acqua Vai Finisci in acqua E allora Finisci in acqua Vabbè Non ce l'hai fatta Beh sei più lento E io sono più vicino Vai Sono più lungo Per chi cazzo Lui è il suo Uffa Prego Vieni pure a rompermi i coglioni Sì Comunque Quella è la tua stella E' inutile che ti prendi la tua stella Le mie sono quelle gialle Cosa vuoi fare Intanto non ce la puoi fare Io mi prenderò quelle due stelle E tu non ne potrai avere niente Out Out No Vaffanculo Erano mie le stelle Zio caro Ah si Beccati questo Cosa sta succedendo? Eh? Cosa sta succedendo? Niente ti ho messo a riposo Ma no Perché io sono strozzo E adesso visto che sono ancora più strozzo Ti colpisco di nuovo Ho fatto tanta fatica per arrivare qui Muori Minchia No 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 la bomba no Meno male No ma che non arrivi alla bomba Riprenditi ciccione Bravo Io adesso sono Sono a riposo Devo trovare un modo per far salire Beh volendo puoi prendere questo turno Per prendermi una stella Un amore imbazio Cristian si è propinco al tiro E ce la fa No non ce la fa Però non ti faccio passare Peccato che io adesso perdo il turno AAAAAAAA Vabbè tanto adesso sei lì Ti basta fare un toccetin Tocco Tocco più ma Troppo Va bene Lo sai che se usi il potere della pietra Per fare buca Fa tipo il rumore della cacca Quando raggiunge il water Ma davvero? Quasi Almeno a me non ricordo quel Quel cosa lì Oh tocca di uovo a te Salve sono ciccione di turno Ci sono tante facce di merda che Che girano Uno di quelle facce è la guida AAAAAAAA Buca Ma si sta puntando sotto Forse ce la posso fare ad avere col potere. Io ho potere. I have the power! Ti do le lasagne. Ma è che almeno raggiungi la faccia da salto. Si, la raggiunta. Torna su ciccione! E non ti stancava. Si, sei stanco. No, non sei stanco. Io sono stanco. Volevo le mani. Tu, te starò tanto, uomo. Tanto salti... Vabbè, non proprio. Non salti proprio, però vabbè. Ma che c'è, c'è il... Oh, ah no. Pensavo che adesso... No, di nuovo, no, di nuovo! Non torna! Ma vaffancona cosa ho risolto! Se è un piccolo ciccione che non riesce a fare niente. Dammi il tuo potere! Dammi tre poteri! È un ordine! L'elettricità, mi sta bene. Ecco. Quelli verdi sono tipo trampolini, eh. Tipo ti fanno saltare un po' di più. No, tu dormi, vai. No, qua non è fatta così. Hai visto l'acqua nel livello prima? L'acqua può essere... Io non ti lascio nessun potere. Guarda che si fa più un gran sister. Vai! Ufo! No, basta io non... Vai! Lascio il game. Siiii! Quindi non lascio il gioco, non ci gioco più Ma perché lì esci sempre un ufo? Ufo dei coccani, ufo robot Oh mi è rimasto il potere dell'ufo? Ah quindi se lo fermo prima del tempo dovrei tenermi il potere dell'ufo? No, quella è mia Grazie La tristezza che mi è uscita ragazzi, voi non ne avete più di me Adesso vado a finire che cadi pure PULSA! PULSA! Pulsa pure quello che vuoi ma non ce la fai Non ce la puoi fare contro i macri Io sono forte e tu no Non credo proprio, uno spiegato fa un tiro così? Sì Ammira i miei 20 punti Che confronta i tuoi 13 Chiudo che mi hai fatto incazzare Cosa chiudo? Me ne vado Ah la puntata? E in effetti è ora di chiudere Dai ci sono ancora quattro Le cose Chi vincerà questa partita? Tutto finirete nella prossima puntata Di Dario e Cazzo Ok Alla partita on